Ciao a tutti amici dello Scorpione, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene. Mostrami Scorpione, tendenze energetiche disponibili per la primavera 2025. Abbiamo la carta della forza, amici dello Scorpione. Carta di coraggio, carta di scelte, carta di apertura al mondo, devo dire. Andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Come sempre vi ricordo che le letture sono per un collettivo, sono per un gruppo, quindi è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o se per caso voleste completare il messaggio, vi invito ad ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire poi come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, la trovate sotto nella descrizione del video e sempre in descrizione trovate anche il mio indirizzo email nel caso vogliate contattarmi per una consulenza personalizzata. Ci sono anche i link dei videocorsi gratuiti presenti sul canale, sono due. Uno è un corso base di metafisica sui chakra e l'altro è un corso base di tarocchi intuitivi. E in più c'è anche il link del video delle tarot pratiche che partono adesso a fine marzo, che sono degli incontri per diventare più pratici nelle letture dei tarocchi. Comunque il video di spiegazione ce l'avete sotto, vi basta ascoltarlo. Bene, se no ragazzi per ogni informazione mi contattate via mail, ok? Partiamo con il carro. Abbiamo un fante di coppe. Scusate, mi sono rimasta incastrata e volevo solo vedere che carte erano. Regina di bastoni. Abbiamo un 9 di spade. Due di bastoni. Scusate, 10 di bastoni. E la carta della forza alla fine della linea, che è la carta che abbiamo qui. Allora, partiamo da questo carro che di solito indica o una scelta effettuata, che è un po' anche uno dei significati della forza, ma parla anche di una direzione. Andiamo a vedere a cosa fa riferimento. Potrebbe anche fare riferimento dei viaggi. Allora, 3 di coppe e 6 di bastoni. Andiamo a vedere anche il fante di coppe. Qualcuno potrebbe essersi lasciato indietro un gruppo di persone, oppure qui si tratta di prendere la decisione di dirigere un gruppo di persone. Anche se sento che per molti risuona come la prima, cioè il fatto di allontanarsi da un ruolo, una situazione o delle persone, appunto. Allora abbiamo un 7 di bastoni e la regina di coppe. Come se ci fosse uno scatto di maturità qui, sento. Andiamo a vedere anche la regina di bastoni. Due di pentacoli, due di spade. Sono due, sono carte di bivio, sono carte di indecisione, sono carte, soprattutto il 2 di pentacoli che indica un susseguirsi di eventi in modo ripetitivo. Andiamo a vedere questo 9 di spade.
4 di spade. Io credo che qua ci sia qualcuno che si sta ancora preoccupando per delle cose che ormai ha lasciato indietro. O che deve lasciare indietro. Qui abbiamo 4 di spade e la carta della giustizia. Quando c'è la giustizia, ragazzi, si parla anche di giustizia divina. Io sento che qui c'è un momento di guarigione. Probabilmente questo 9 di spade è un po' un revival di momenti passati, di momenti mi viene da dire tesi o comunque non sereni. Però quando arriva la giustizia è perché normalmente si equilibra, sì, equilibra, si mette in equilibrio questo lato, questa parte. Per qualcuno potrebbe anche fare riferimento proprio alla burocrazia, alle leggi, a qualche questione legale che magari vi preoccupa, piuttosto che vi mantiene sulle spine. Andiamo a vedere il 10 di bastoni. Otto di spade, fante di bastoni e 9 di coppe. Sento come il bisogno di godersi quello che si ha e di lasciarsi indietro certi pensieri. Qui avete 8 e 9 di spade. L'8 di spade è una carta di autosabotaggio, quindi c'è qualcuno probabilmente che pensa di non avere alternative, pensa di non avere scelta, pensa di avere le mani legate, magari proprio davanti alla giustizia, questa questione burocratica, insomma. Andiamo a vedere la forza. Regina di bastoni e 5 di spade. Secondo me si tratta di semplicemente decidere, fare una scelta in modo consapevole, senza farsi troppi problemi, senza porsi troppe domande, semplicemente se è quello che si deve fare si fa, senza troppi sentimentalismi, insomma. Ho un po' come questa sensazione. Poi è chiaro che durante ogni distacco c'è il momento di lutto, c'è il momento di crisi, c'è il momento di vuoto. Io lo stacco però lo sento già a inizio periodo, con questo carro, sinceramente. Poi qui, forse diciamo verso la metà del periodo, c'è più un momento dove c'è bisogno di rimettere in equilibrio le cose. Va bene, andiamo a vedere settore per settore, quindi partiamo dall'amore. L'amore, devo dire ragazzi che insomma vi terrà impegnati in questo periodo. Se siete single, effettivamente potreste avere diversi corteggiatori. Non so se avete visto, la lampada ha qualche problema e quando ho detto single si è come riaccesa. È come se non facesse bene contatto e la luce non si accendesse bene. E quindi può essere un mese illuminante, mettiamola così, un mese, scusate, un trimestre illuminante. Qualcuno potrebbe anche effettivamente rimanere dolcemente, come vi posso dire, sorpreso dall'amore, come l'idea che ci sia una sorta di apertura inaspettata verso qualcuno. Guardate, la sensazione è quella di fare come vi sentite comodi voi con questa persona senza farvi troppi problemi su che cosa potrebbe pensare l'altro, se ci rimane male l'altro o l'altra. È un po' come dire, ok, stasera ho voglia o no di uscire, di vedere quella persona, ma veramente sono stanchissima, ho gli occhi che mi si chiudono, mi fanno male i piedi, ho mal di schiena, sto covando l'influenza, sarebbe un no. Però il mio orgoglio mi dice, ma tu hai detto di sì, ormai hai preso un impegno, hai dato la parola e quindi lo devi fare. Ci sono certe volte dove invece bisogna ascoltarsi e ci sono altre volte che è un po' quello il vostro dilemma, secondo me, dove
vi forzate o vi sforzate a fare cose che magari non avete tanto voglia di fare, solo per mantenere la parola. Ehm, per quello che riguarda le relazioni che sono già, diciamo, vissute da un po', io qui ho l'idea che non vi farete tanto incantare dall'altra persona. Ci sono delle cose che non tornano, come delle bandiere rosse, piuttosto che delle vostre preoccupazioni, delle paure, delle ansie, dei modi un po' distorti, se vogliamo, di vedere la realtà. Comunque sono cose che non vi fanno stare tranquilli e che avete bisogno di chiarire con questa persona, semplicemente. Perché è come se da un lato questa persona dicesse delle cose e dall'altro si comportasse in un modo che è diverso da quello che dice. Come se ci fossero delle incongruenze e diventa difficile capire che direzione dare alla relazione. Devo dire che comunque avete la carta della forza, quindi ci sarà volontà da parte vostra di creare un equilibrio, da uscire, la forza di uscire da questi alti e bassi. Se siete in una relazione strana, extra, una triade, non credete tanto a quello che vi diranno, perché ho come la sensazione che siano un po' parole al vento, parole vane. Qui avete anche un 5 di spade. Ho la sensazione che ehm, o date voi le regole del gioco a questa persona, o altrimenti se seguite quello che dice, che fa o che vi promette l'altra persona, il periodo finirà, diciamo, in un modo confuso, nel senso che non si andrà né in un senso né nell'altro, né saprete se questa persona ci tiene e vuole costruire qualche cosa con voi, né sapete se effettivamente è solo un gioco del momento, cioè è come se non riusciste a identificare. Per cui mi vien da dire azzittite le orecchie, cioè mettete in modalità silenziosa le orecchie e usate solo gli occhi, osservate quello che la persona effettivamente fa, piuttosto che quello che dice. Guardiamo il lavoro adesso. Allora, per quello che riguarda il lavoro, se siete disoccupati ragazzi, devo dire che, muovendovi un po', però è facile che ci sia un contratto di lavoro. Avete il 6 di bastoni, avete la carta della giustizia, insomma, quindi c'è anche una regina di bastoni, due volte la regina di bastoni, una è qui, quindi secondo me ehm, c'è come uno sviluppo a livello lavorativo. Credo che ci sia anche un po' di panico dal nuovo inizio, ansia da prestazione, soprattutto se è un posto nuovo o se è un lavoro nuovo, però tutto sommato lasciatevi un po' guidare dal flusso, ecco. Se siete dipendenti, allora io qui ho la sensazione che potrebbero essere esserci delle voci intorno a voi non tanto belle, cioè ho come l'idea che insomma potrebbe essere un periodo un po' movimentato a livello di colleghi di lavoro e se vogliamo il consiglio che vi danno le carte è di mantenere un low profile, quindi profilo basso, confondetevi con la tappezzeria. E un'altra cosa che vi posso dire, soprattutto se questo lavoro magari è un po' che lo fate, ma i documenti non sono ancora a posto, ecco, puntate i piedi in questo senso per riuscire ad essere a posto con i documenti. Per chi fosse autonomo, allora devo dire che ragazzi, ci sono buone prospettive di movimento, di avanzamento, ma ho la sensazione che dobbiate decidere, soprattutto per chi ha più situazioni in mano, due aziende magari che si coadiuvino,
penso che si dica così in italiano, non lo so, comunque che sono coadiuvanti. Quello che fa una serve al lavoro dell'altra e viceversa, una serve per espandere l'altra. Soprattutto in questo caso è come se ci fosse una sorta di dispersione di energia, quindi potrebbe essere necessaria una revisione magari dei tipi di prodotti, delle spese, del personale. Non dico che dobbiate licenziare o mettere fuori produzione dei prodotti, però ecco, c'è da fare due conti in più in questo senso per cercare di presentarsi o partire con la nuova stagione in modo vincente. Per quello che riguarda la famiglia, gli amici, le persone intorno a voi, allora devo dire che potrebbe esserci un incontro in questo periodo con qualcuno dei vostri cari. Non vi nego che potrebbe essere anche un viaggio, visto che qui c'è il carro a inizio periodo. Potrebbe essere un viaggio per andare a trovare dei parenti, degli amici, potrebbe essere per una laurea, per un pensionamento, per una festa di compleanno, però vedo come se ci fossero delle riunioni che tutto sommato sono appaganti. Poi vi dico, c'è qualche zia un po' troppo invadente che chiede quando ti sposi, quando hai figli, come sei messo con la carriera, quando ti compri casa, tutte quelle domande che fanno i genitori, gli zii, i parenti di solito. Però a parte queste piccole bombe da gestire, tutto sommato la situazione è tranquilla in questo trimestre. Andiamo ai progetti, ragazzi. Qui devo dire che sento parecchie cose in fermento, ed è come se non sapeste decidervi su che cosa o quale progetto lasciare indietro o mettere magari momentaneamente in stand-by perché vedo che l'energia è parecchio dispersa. Qui avete il carro che appunto è la scelta della direzione e qui però avete 2-2, quindi qui la regina di bastoni è dritta, qui è il rovescio, qui finiamo con un 5 di spade, qui abbiamo un 8, qui un 9 di spade, quindi il 4 anche. Per cui vedo come se ci fosse parecchia confusione mentale. Mm, E vi dicevo, se effettivamente avete due o più progetti in ballo, piuttosto mettetene qualcuno in stand-by perché avete bisogno di spingere quelli che potenzialmente hanno più facilità di manifestarsi, di essere portati a compimento. Mm. Parliamo di soldi. Allora, ragazzi, per quello che riguarda i soldi, devo dire che potrebbe essere necessario fare qualche taglio, soprattutto se siete di quelle persone che stanno gestendo più prodotti o più cose insieme. La dispersione non è solo energetica e temporale, ma potrebbe essere anche una dispersione di tipo economico. Quindi ho come l'idea che dobbiate un attimino rifocalizzare gli obiettivi e risistemare le spese. Non vedo grosse uscite, tutto sommato, però non vedo neanche grosse entrate. C'è un trimestre che più o meno viaggia sul tranquillo, un terreno calmo, ecco. Devo dire che comunque non siete messi male, eh. Qualcuno ha già un buon cuscino, può essere che non ci siano i soldi per fare il viaggio dei vostri sogni, però comunque non vi manca niente. Mm? Va bene, ragazzi, andiamo a vedere qualche oracolo. Ok. Carta numero 13. Mm. È come se vi invitassero ad andare a vostro ritmo. Qui è come se vi dicessero che avete un ritmo troppo sostenuto di qua, di là, a destra e a sinistra. Andate a vostro ritmo, seguite il vostro sé superiore, la vostra percezione interna. Il 2 di spade è bendato, ok? Come se si dovesse effettivamente prestare attenzione a quello che succede dentro. Poi abbiamo carta numero 33 e qui parla di lezioni di vita
È anche una carta che mi sa di esperienza, il circolo in senso di protezione. Ah sì, c'è scritto protezione. Rituali. Quindi mi viene in mente un circolo di amicizie piuttosto che un circolo di soci. Mi viene in mente come la rete, una rete solida da creare intorno a voi. E poi abbiamo la carta numero 4, Madre Terra. Mhm. Vi invita a riconnettervi con tutto quello che è l'elemento terra. Anche qui la carta della forza è una carta effettivamente collegata al giardinaggio, alla natura, alle camminate, ai boschi. E parla di una ricarica psichica e poi come vi posso dire, di una guarigione, o meglio di un guaritore ben radicato. Quando ci si sente troppo in alto con le energie, soprattutto per chi fa lavori come la cartomanzia, la lettura delle rune, lavori di lettura energetica, quindi quando si lavora tanto con i chakra alti, per riportare giù l'energia può essere utile fare grounding, cioè prendere contatto proprio col terreno, con la terra. Andiamo a vedere. Ancora un paio di oracoli. Ne sono usciti 2 letteralmente. Carta numero 36. E qui vi parla dei revival, mi viene da dire, e li vedo qua con questo 2 di pentacoli. Parla un po' di rivivere certi momenti della vita. E qui abbiamo carta numero 31, connessioni. Fa vedere 2 persone che sono collegate tecnicamente a un ponte, però è all'altezza del loro cuore. Quindi è come appunto il creare un ponte all'altezza del cuore, creare una connessione per amore, diciamo così. Ultimo oracolo. Scusate. Carta numero 47, arrivare al traguardo. Quindi prima o poi ci si arriva, ragazzi, abbiate fede. Bisogna prima muoversi, iniziare a fare questo movimento in avanti, questa scelta, prendere questa decisione, regolarizzare la situazione per avvicinarsi al traguardo, per far sì che questo traguardo arrivi. Guardate, ve lo metto qua che si vede meglio. Amici dello Scorpione, spero che la lettura vi sia stata utile, che vi abbia dato degli spunti di riflessione interessanti. Fatemelo comunque sapere nei commenti. Per sostenere il canale potete mettere like, potete iscrivervi, condividere il video e se volete iniziare un percorso di crescita con me potete scrivermi una mail. Io poi vi mando la lettera di presentazione dove vi spiego come lavoro con le credenze limitanti. Tutto quello che riguarda le credenze limitanti è un argomento trattato nella sezione degli abbonati. Inoltre in quella sezione parlo di metafisica, di metamedicina, di come guarire i traumi, di cristalli, insomma è un po' tutto quello che ho studiato io in tanti anni, riordinato e messo lì a disposizione per chi avesse piacere di fare un salto avanti, mettiamola così, nel proprio percorso di crescita. Bene, detto questo io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!